E' rosso non ti muovere, il semaforo è rosso. Il moralizzatore del traffico è fantastico. O vai a destra o vai a sinistra, non stare, non stare, non stare in mezzo alle corsie. Fare veloce, fare veloce, il semaforo sta scattando. Benissimo, fare veloce. Ciao, grazie. Per 5 euro allora rischi la vita col motorino. Dai un senso alla tua vita, dai un senso alla tua vita. Neanche una buca, neanche una buca. Un pochino di manutenzione al verde è normale, 40 milioni di metri quadri. Siamo leggermente indietro, ma le buche, non vedo buche, non vedo buche. Entriamo a moderare la velocità, entriamo in un sottopasso con delle barriere antirumore meravigliose. famigliose. Per 5.